sa che ci siamo, iniziamo. Una buonasera a tutti, grazie di essere venuti. Faremo un piccolo percorso abbastanza breve. Mi sentite? Meglio? Li uso tutti e due? No, sto scherzando. Allora, faremo un piccolo percorso, dicevo, la durata non sarà eccessiva, no, sarà brevissimo, non sarà. Laude sono le lodi, non le lodi mattutine, sono delle lodi a Dio, delle preghiere rivolte a Dio. XIII secolo, perché? Poi lo scopriremo dopo. XIII secolo perché tutto quello che è il laudario, ovvero la raccolta delle laude, sono praticamente opera dei fratelli di Francesco d'Assisi, ovvero tutti i frati che si sono susseguiti dopo di lui hanno raccolto questa eredità di scrivere delle preghiere, ma soprattutto di cantarle. Solo un pazzo può rinunciare alla ricchezza del proprio padre, al denaro e ai tessuti di porto, a una vita agiata e spensierata. E solo un pazzo può spogliarsi davanti a tutti e rinunciare a tutto. Solo un pazzo può vestirsi solo di un sacco di iuta, indossare i luridi sandali, felice della sua trovata povertà. Solo un giullare può abbandonare l'armatura lucente per affrontare con le parole un lupo. Solo un giullare può dar vergognoso spettacolo parlando coi fiori, accarezzando la corteccia degli alberi, parlando agli animali, alzando le braccia per far dar ramo agli uccelli. E solo un folle può rinunciare alle bellezze di Venere e all'ozio per perdersi tra la povertà dei miseri del mondo, toccando con le nude mani le piaghe infette dei reietti della terra. Solo un folle, invidiato e ammirato per essere bello come un principe, forte come un ariete, può rinunciare alla ricchezza toccata con mano per abbracciare una croce di legno, per un Dio che nemmeno si vede. È solo un pazzo, solo un giullare e solo un folle, Francesco.
sentire la mia voce, tu vuoi sapere chi sono. Allora siediti e ascolta. Fai silenzio intorno a te e dentro di te e dona calma al tuo cuore e ascolta. Io sono il sole e la luce che illumina la tua vita. Sono la luna e le stelle. Sono vento, aria e cielo. Sono acqua pura che ti disseta. Sono il forte fuoco che illumina la notte. Io sono la terra che ti nutre, coi suoi frutti, i fiori e l'erba. Sono l'amore che perdona. Sono la forza nella sofferenza, il sostegno nella fatica. Sono il compagno di viaggio nell'ultimo viaggio. E ora che hai scoperto chi sono, che hai sentito la mia voce, alza le mani al cielo e benedici il Signore. Un grazie a Donaldo per la sua accoglienza, per la sua simpatia, per il suo sorriso, per la sua letizia, che non è da tutti. Un grazie speciale va alla mia fraternità di Santa Maria della Neve. Di pubblicità, scusate, così gli tagliamo questi, che ha sposato ciecamente me. A scatola chiusa, tutto quello che c'era ha preso. Bene, grazie ancora e alla Papa Francesco buonanotte e buon riposo.